Roberta Grassotto, capitano del Pasta Sgambaro Giorgione, sul 20-11 nel secondo set, sembrava un miraggio questa vittoria, cosa avete fatto? Niente, ci abbiamo creduto, le persone che sono entrate hanno fatto la differenza, anzi ci hanno portato la vittoria, sicché vuol dire che tutte utili, sempre, nessuno indispensabile. Una vittoria che vale doppio considerando anche che loro sono una delle squadre più forti del Veneto in questo momento e sono prime in classifica nel vostro girone. E soprattutto sono prime nel nostro girone, 2 sconfitte in campionato, però intanto la Coppa è arrivata a noi. Gli lasciamo il tuffo, complimenti. Grazie mille. Claudio Ruffato, capitano inglesina Altavilla, la domanda d'obbligo è: cos'è successo sul 20-11 nel secondo set? Noi siamo così, finché le cose vanno bene, giochiamo bene. Appena qualche fondamentale che di solito viene e non va, ci spegniamo e non riusciamo più a fare niente. E qui oggi ci è mancato, almeno dal secondo set in poi non ce l'avamo più con la testa, e la testa, si sa, fa il 90% dello sportivo. Al di là della soddisfazione comunque di essere arrivati in finale, adesso vi resta il campionato. Adesso dobbiamo puntare solo a quello e vediamo di non sbagliare, di stare e di andare in B2 e via. Vincitrice di questa edizione 2016, Pasta Sgambaro Giorgione. Muévete a mi ritmo, siente el magnetismo, tócate a la mía, hacen un sismo, ahora da lo mismo, el amor y el turismo, diciéndole que no al que viene con romanticismo.